Mi faccia capire, da quanto tempo non ne dice una? Saranno 5 o 6 mesi, l'accipicchiolino. E di questo ne soffre? Perdi un cibacco se ne soffro. Ci ho costruito una carriera sua, adesso esce il mio film e... Non ce ne so, si immagini la delusione dei bambini. Mannaggia il diavoletto. Il suo film esce il primo gennaio, vero? Sì. E sarà gratis per tutti? È un cazzo. Madonna mia, grazie, grazie, ho valito, grazie. Quanto è? 250 euro. Ma va a f***a mamma, 250 euro, a nero scommerca. E beh sì. E sei un figlio di p***a. Sapevate che il nuovo Joker, cioè Jared Leto, è vegano? E che è stato fidanzato per due anni con Cameron Diaz? Cliccate qui accanto per rimanere con me. E oggi vi lascio con una citazione che è un po' difficile questa volta. Vediamo chi la indovina. La citazione è... Il migliore amico del ragazzo è sua madre. Vediamo chi indovina. Ciao!